Come si balla, fottite le balla E ci puoi morire, ho tracciato confini Sono solo linee, ho camminato mille strade Per non farmi scoprire E questo piccolo spazio, in una piazza così grande La mia vita mi sorprende, mi riempie di domande E tu non hai risposte, ma sorridi al momento giusto Da farmi incazzare e poi da niente ridere di tutto Mi fiderò delle tue roba che parlano Che sobrano mancare e non aspetto nemmeno Mi fiderò delle tue mani la notte Che mi portano in posti che non conoscevo Mi fiderò del tuo coraggio più del mio Non prendo pure all'anno aspetto pure a Dio Mi fiderò ma non sarò senza riserve Temere di amare o amare senza temere di niente Mi fiderò senza temere di niente Voglio qualcosa per cui soffri Che niente per cui vivere Voglio qualcosa che non puoi capire Che qualcosa che puoi solo dire Dio che... Giv'it up guys for our all-star Jackie Hill finals Wonderful dancing from these tasks Even dancing to Italian music Grazie a tutti Grazie a tutti